Musica Milani artisti e poveri signori Musica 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 Non mi devi far dire quello che mi ha detto perché è meglio che non te lo dico, guarda. Sì, sì, credo. Però alla fine tu hai buoni i bretelli, ne si prodi miro tre con una botta sola. Io, ma io che c'ho la cosa e quella non ti ho fatta le cavoli sua. Eh, c'era io, io. Però secondo me, annunziate che piace uno di questi tre. Eh, lo vuoi vedere tu? Eh. Non ti ho deciso di pensare, capace, che c'è quello da io. Certo che c'è io da io. Eh, se io vado a me, guarda. Però pure è stato di a dillo, no? Invece metti subito sto a mara là, no? Lo so, ma guarda, non è facile. Eh, ho capito, però. Una novità. No, no, ma che è successo? Il tuo vino, perché è genuino, sia berlotte, bardonese o bartone. Bandolino, perché è fatta la finita? Dacci oggi il nostro bicchiere quotidiano e riempi a noi i nostri bicchieri come noi li riempiamo a quelli dei nostri amici bevitori. E non ci indurre a lavorare, ma liberaci dall'acqua amene. Eh, così sia. Maga, grazie. Maga, grazie. A nole tassi ci sta voi, lì. Se pigli la carrozza e sei cavalli ti passo avanti quelli da pubblico. Ti passo avanti quelli da pubblico. Ti passo avanti quelli da pubblico.